degli Europei 2021 fa tappa ad Agrigento in compagnia di altri 2 trofei. 87enne agrigentino prova a spegnere incendio in campagna e muore. A Catania 50enne spara al fratello e lo uccide. A Favara Genero ferisce il suocero con un coltello durante una lite. Assolti comandante dell'Arma dei Carabinieri di Agrigento e 2 ufficiali. Al via domani il Carnevale di Sciacca, festa e spettacolo, questo weekend ed il prossimo. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. La Coppa conquistata dalla nazionale italiana di calcio ai campionati europei del 2021 fa tappa ad Agrigento. Tanti gli spettatori che non hanno resistito a scattare una foto, tra questi anche il questore di Agrigento Emanuele Ricifari, che durante il suo intervento ha anche parlato di sicurezza negli stadi. Il trofeo approda al Teatro Pirandello in compagnia di altre 2 Coppe d'Europa vinte dalla nazionale di calcio a 5 nel 2003 e nel 2014. Il servizio di apertura è del nostro direttore Arturo Cantella. Un evento particolare si è svolto oggi al Teatro Pirandello di Agrigento. È stata infatti esposta la Coppa Europea per le Nazioni UEFA Euro 2020, vinta dalla nazionale italiana di calcio a Wembley nel 2021. La squadra, ricordiamo, allenata da mister Mancini nella finale contro l'Inghilterra. Insieme alla Coppa di calcio anche quelle vinte dalla nazionale italiana di calcio a 5 nel 2003 e nel 2014. Tanta la gente, i cittadini, gli sportivi che oggi hanno voluto vedere la Coppa, scaltarsi anche qualche selfie e qualche foto di gruppo, ricordo. In contemporanea all'esposizione dei 3 trofei si è svolto anche un incontro dibattito con la presenza di una rappresentanza degli alunni degli istituti comprensivi di Agrigento e di Favara sul tema no alla violenza e al razzismo negli stadi, tutti insieme per non uccidere il calcio. L'evento è stato presentato dalla speaker Miriam Di Rosa e dal giornalista Mauro Sarrica, che hanno intrattenuto gli studenti aprendo il dibattito all'interno del teatro. Le coppe domani venerdì saranno esposte a Bivona presso la palestra dell'Istituto Alberghiero Luigi Pirandello su iniziativa proposta dalla ASD Renato Traina di Franco Colombo. Oggi è un evento molto importante per la provincia di Agrigento, per la città di Agrigento. Arriva la Coppa d'Europa con altri 2 trofei alla calcio a 5 vinta dalla nazionale italiana. È un momento di confronto con i ragazzi sulla non violenza e il razzismo degli stadi. Il messaggio che noi vogliamo lanciare ai nostri ragazzi oggi è questo, che la violenza genera violenza e quindi dobbiamo stare tranquilli e andare a fare le partite di calcio nel nostro mondo solo per divertirci. Questo è il messaggio che noi vogliamo lanciare oggi e la Coppa del Mondo appunto questo segnale. Non dobbiamo dimenticarci che 2 anni fa tutti gioivamo, eravamo contenti, ci abbracciavamo per aver vinto questa Coppa e quindi il popolo era tutto unito e ciò dobbiamo continuare a fare, solo divertimento. Quindi il messaggio che lanciamo ai ragazzi è oggi studenti, domani futuri protagonisti della nostra società e mi auguro tantissimo anche nello sport, quindi loro devono essere esempio per tutti gli altri. Tanto noi ringraziamo il Presidente Gravina che ci ha voluto onorare per questa 3 giorni in Sicilia. Voi sapete che ieri è stata a Pollina, oggi sarà ad Agrigento, poi in serata sarà al Cipia, quindi nella mia scuola io lo ringrazio sempre, e poi domani sarà invece a Bivona dove c'è un convegno. In questa mattinata abbiamo coinvolto le scolaresche perché parleremo anche di violenza, in particolare violenza nel mondo del calcio. Voi sapete che è una questione aperta e per quanto ci riguarda sia io sia il Presidente Morgana che ha attivato queste iniziative, e quindi va il ringraziamento dei siciliani e di tutto il mondo sportivo siciliano. Noi diciamo sempre e sosteniamo che anche un solo caso di violenza per noi è un problema, anche perché non è escluso che un caso di violenza sia più grave di tanti altri casi di violenza messi assieme. Questa violenza oggi non è più una violenza come dire, da spettatori, non sono più le invasioni di campo, ma la violenza avviene all'interno dello stesso recinto di campo, difficilmente coinvolge gli esterni, quindi coinvolge i dirigenti, coinvolge i calciatori, spesso nei confronti degli arbitri o tra i calciatori stessi. Bene, questo noi sappiate che noi lo combattiamo, lo combatteremo, ma vogliamo educare e far capire ai ragazzi che lo sport è stare insieme, lo sport non è come dire vincere. Quando si fa una partita, in questo caso di calcio, si può vincere, si può anche non vincere, ma non è che se non si vince si perde chissà che cosa. Lo sport
sport deve valorizzare i valori quindi della socializzazione, dello stare insieme, dell'aiutare le persone più deboli. È chiaro che qui, come diceva, abbiamo la Coppa Europa, quella vinta 2 anni fa, ma abbiamo portato assieme alla Coppa d'Europa altre 2 coppe vinte dal calcio a 5, quella del 2003 e quella del 2014, quindi abbiamo la presenza di 3 coppe. Io voglio ringraziare tutte le forze dell'ordine, in particolare il comandante Stinco che ha avuto, ci ha ospitato e ce l'ha quindi custodita in questi giorni, quindi il comando dei carabinieri, ma anche il questore, il prefetto, oggi saranno presenti con qualcuno in maniera presente direttamente, alcuni con i rappresentanti, bene, perché essere presenti qui oggi vuol dire dare un segnale forte che tutti siamo contro questa violenza, in particolare la violenza nello sport. Ma il messaggio che oggi ha giustamente voluto lanciare l'organizzazione del pallone, chiamiamola così, è quello di seminare tra i giovani la cultura dello sport. Il calcio, che io ho praticato tutta la vita, è sicuramente uno dei veicoli più forti di formazione, perché ottiene l'attenzione dei più giovani e anche dei più adulti, di quelli anziani come me, e ottenendo questa attenzione può fare tanto, sia sotto il punto di vista educativo che dal punto di vista sociale. Certo, in passato ci sono state situazioni che hanno visto il calcio contrassegnarsi negativamente, soprattutto da parte dei sostenitori di certa parte del mondo ultras, delle violenze perpetrate in stadi italiani e anche stranieri, perché non ce lo dimentichiamo, all'estero succede anche peggio di quello che succede in Italia. E per fortuna non ci sono più i tanti scontri che io ricordo negli anni 90, io ho fatto più di 400 partite di servizio tra Serie A e B, quindi insomma, e 2 volte mi è capitato purtroppo di restare ferito in servizio durante scontri e intemperanze dei tifosi. Non è più così, non c'è più questo rischio, grazie anche e soprattutto alla imposizione nel 2007, dopo la tragica morte dell'ispettore Raciti, delle regole che erano regole già presenti nel nostro ordinamento, ma che erano state purtroppo rinviate nella loro adozione perché il sistema economico che stava attorno al calcio avrebbe dovuto sostenere spese che non voleva sostenere. Poi si è dimostrato però che in pochi mesi queste spese sono state sostenute e hanno avuto un esito molto felice, perché gli incidenti negli stadi sono diminuiti, sono quasi scomparsi all'interno degli stadi. Sicuramente è un giorno importante oggi per Agrigento sportiva, perché arriva questa coppa, queste coppe che hanno un significato molto importante non solo dal punto di vista sportivo ma anche sociale, ed è anche un modo per far riflettere ai tanti tifosi e agli sportivi i temi importanti che in questo momento la federazione pone al centro delle proprie criticità e cerca di combattere la violenza negli stadi, il fair play, appunto, è invece un argomento che bisogna portare avanti con molta insistenza. Il coordinamento che io guido su queste dinamiche è molto attento, infatti noi ci occupiamo dell'attività giovanile ed è chiaro che in questa giovane età è molto importante riuscire a inculcare bene i valori dello sport, perché se riusciamo a trasmettere questi valori, a farli apprezzare dai bambini, sicuramente un domani questi saranno, oltre a dei buoni giocatori, potrebbero anche essere dei buoni tifosi, contrastando in maniera netta questo fenomeno che a noi veramente ci dà molto fastidio. Tragedia ad Agrigento. Il cadavere di un pensionato di 87 anni, Giovanni Alfonso Salemi, è stato rinvenuto questa mattina nella frazione di Montaperto. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo sarebbe morto nel tentativo di spegnere un incendio che era divampato nelle adiacenze di un terreno di sua proprietà. L'uomo, cadendo, è finito tra le fiamme. Sul posto i carabinieri, il personale sanitario e una squadra dei vigili del fuoco. Ha ucciso il fratello per questioni patrimoniali legate alla proprietà di una palazzina. È l'accusa contestata a Rosario Vitale, 50 anni, catanese,
Cuoco pregiudicato. L'uomo è accusato di avere assassinato a colpi di pistola durante la notte il fratello Davide, di 44 anni, nulla facente, pregiudicato e tossicodipendente, in passato già sottoposto a TSO. L'arma era detenuta illegalmente. Rosario Vitale non gradiva la presenza nello stesso stabile dell'ex convivente del fratello. Da una prima ricostruzione dei fatti sarebbe emerso come nella notte la vittima si sia presentata all'esterno dell'ingresso dell'abitazione del fratello in via Masaccio di San Gregorio di Catania, minacciandolo con un coltello. Ne sarebbe quindi scaturita una violenta lite, alla presenza anche del nipote ventenne, figlio di Rosario Vitale, all'esito della quale l'arrestato avrebbe esploso 3 o 4 colpi di arma da fuoco all'indirizzo del congiunto, 2 dei quali lo hanno mortalmente colpito alla testa e al torace. Successivamente, per motivi ancora da appurare, l'autore dell'efferato gesto avrebbe quindi spostato il cadavere all'interno del cortile dell'abitazione, decidendo successivamente di costituirsi e venendo immediatamente bloccato sul posto dai militari dell'Arma. Nel corso dei rilievi effettuati dalla sezione investigazioni scientifiche del Comando Provinciale di Catania è stato accertato come la pistola che sarebbe stata utilizzata per il delitto è una beretta illegalmente detenuta che è stata sequestrata per gli accertamenti tecnici del RIS di Messina, insieme al coltello che avrebbe portato con sé il malcapitato. Fin quanto sinora raccolto nel corso delle indagini, il drammatico gesto sarebbe da ricondurre a conflitti di natura familiare che si protraevano da anni. L'uomo, all'esito delle formalità di rito su disposizione dell'autorità giudiziaria, è stato portato alla casa circondariale di Catania in piazza Lanza. Litigano per motivi familiari, prende un coltello e colpisce ad un braccio il suocero. È successo nel primo pomeriggio di ieri in un appartamento in via Bivona nel centro di Favara. A rimanere ferito è un 54enne del posto colpito da un fendente al braccio. L'uomo non è in pericolo di vita. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della locale tenenza che hanno immediatamente individuato l'autore. Si tratta del genero. Secondo una prima ricostruzione, 2 parenti avrebbero iniziato a discutere fino a quando il più giovane ha preso un coltello colpendo il suocero al braccio. Finanzieri del Comando Provinciale di Palermo hanno eseguito un sequestro preventivo di circa 20 milioni di euro nei confronti dell'AMAP di Palermo, società a capitale interamente pubblico che gestisce il servizio idrico nel capoluogo e in provincia. Indagati vertici vecchi e nuovi. I dettagli nel servizio. La Guardia di Finanza di Palermo ha eseguito un sequestro preventivo di circa 20 milioni di euro emesso dal GIP su richiesta del locale ufficio della Procura europea nei confronti dell'AMAP, la società a capitale interamente pubblico che gestisce il servizio idrico nel capoluogo e in provincia. Il provvedimento riguarda anche i vertici dell'azienda, il direttore generale Giuseppe Aragonese e l'amministratore unico Maria Concetta Prestigiacomo, in carica dal 23 marzo 2014 al 18 marzo 2019, e il suo successore nell'incarico Alessandro Di Martino. Sono indagati per indebita percezione di erogazioni pubbliche aggravato alla qualifica di incaricati di pubblico servizio. Secondo le indagini avrebbero causato un danno superiore a 100.000 euro agli interessi finanziari dell'Unione Europea. Le indagini, nate dalla denuncia sporta dalla Banca Europea degli Investimenti, hanno riguardato un prestito agevolato di circa 20 milioni di euro che la società pubblica aveva ottenuto dalla BEI a valere sul Fondo Europeo per gli Investimenti Strategici, con garanzia concessa all'Unione Europea per la realizzazione di un programma di investimento nel settore della produzione di acqua potabile e trattamento delle acque reflue. Gli elementi acquisiti allo stato delle indagini hanno consentito di ipotizzare che il quadro manageriale dell'AMAP avrebbe consapevolmente omesso di comunicare alla Banca Europea la commissione tra il 2017 e il 2020 di gravi e reiterate violazioni, anche di rilevanza penale in materia ambientale, sfociate in un'ordinanza di commissariamento giudiziale emessa nel 2021 dal GIP al Tribunale di Palermo e nella successiva richiesta di rinvio a giudizio dei responsabili.
Assolti il comandante provinciale dei Carabinieri e 2 ufficiali. Secondo il giudice, il colonnello Vittorio Stingo e i capitani Augusto Petrocchi e Carmelo Cacchetta non hanno rivelato alcuna informazione segreta relativa all'imminente arresto per una vicenda di tangenti del maresciallo Gianfranco Antonuccio. Cade pure l'accusa di calunnia ai danni di un collega. Arturo Cantella. Assolto il comandante Stingo dei Carabinieri di Agrigento perché il fatto non sussiste. Con questa formula utilizzata dal GIP Michela Raimondo di Agrigento per assolvere l'alto ufficiale dell'Arma, comandante provinciale dei Carabinieri di Agrigento Stingo, accusato dalla Procura di Agrigento di una presunta fuga di notizie e di calunnia, ha ottenuto una sentenza assolutoria con formula piena. La difesa del colonnello, retta dall'avvocato Pennica, ha definito l'accusa un attacco a un ufficiale pluridecorato, nessun reato. Assolto con la stessa formula il capitano Augusto Petrocchi, comandante della compagnia di Licata. Il colonnello è alla guida della provincia di Agrigento e circa 3 anni e sono numerosi i risultati operativi raggiunti dall'Arma sia in termini di contrasto alla criminalità mafiosa e comune che nel supporto alla popolazione. L'arma della gente è sempre stato il suo slogan, utilizzato nelle campagne al fianco dei più giovani, dei più deboli e degli indifesi. Particolarmente apprezzato e pluridecorato, era stato accusato dal facente funzioni Vella nell'ambito di un'inchiesta condotta dall'ufficiale con il Ross di Palermo sotto il coordinamento della DDA del capoluogo della regione, che aveva portato all'arresto di un maresciallo dei Carabinieri. La supposta fuga di notizie sarebbe avvenuta verso un suo capitano che avrebbe poi partecipato alle operazioni di arresto, mentre invece la calunnia sarebbe avvenuta verso un suo collega del Ross di Palermo che non ha inteso costituirsi parte civile non sentendosi offeso. Il colonnello Stingo non ha commentato, ma i sorrisi e la gioia dei circa 1000 carabinieri della provincia sono significativi. Espressioni di vicinanza e di soddisfazione sono giunte al colonnello Stingo da tutte le istituzioni e dalla cittadinanza attiva. L'Arma dei Carabinieri pertanto continuerà ad affrontare a testa alta il crimine, avendo dimostrato nei secoli di essere in grado di sapersi autoregolare e disciplinarsi. Crisi dell'agricoltura. Il sindaco di Palma di Montechiaro, Stefano Castellino, ha lanciato un accorato appello al Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, al Ministro Lollobrigida e al Governo regionale. Bisogna intervenire, dice, per salvare i nostri prodotti. Vediamo. Il sindaco di Palma di Montechiaro, Stefano Castellino, raccogliendo il grido d'allarme degli agricoltori, non solo quelli palmesi e licatesi, ma della Sicilia in generale, ha lanciato un accorato appello al Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, al Ministro Lollobrigida e al Governo regionale affinché intervengano per dare respiro a una categoria ormai alla deriva. Occorre agire con la massima urgenza, dice il sindaco di Palma Castellino, non c'è più tempo da perdere. Prodotti buoni e straordinari come il cantalupo di Palma e di Licata o l'uva Italia, per citare degli esempi, devono essere sempre presenti sulle tavole degli italiani. La sovranità alimentare è indispensabile nel nostro paese prima che tanti agricoltori cessino le proprie attività. Avendo ascoltato e fatto mio il grido di dolore e di disperazione che proviene dal mondo dell'agricoltura, dai nostri produttori, dai produttori non solo di Palma di Montechiaro, ma anche di Licata e di tutto il comprensorio della provincia e della nostra regione, mi sento in dovere di fare un appello al Ministro Lollobrigida, che è persona sensibile rispetto alle tematiche che vivono i nostri territori e che ha a cuore, come abbiamo a cuore noi, la sovranità alimentare. Caro Ministro, abbiamo l'urgenza che si affronti il problema delle produzioni agricole del meridione, dell'Italia tutta e in particolare della regione siciliana. Vi è la necessità che il prodotto, un così bel prodotto, che rappresenta un orgoglio e un onore per la nostra terra, venga consumato in primis da noi italiani, per consentire al produttore stesso quel minimo di guadagno necessario che oggi manca e che sta portando in ginocchio un'intera comunità. Le chiediamo un semplice intervento.
Dobbiamo imporre la sovranità alimentare nel nostro paese, nelle nostre mense degli ospedali, nelle nostre caserme, presso gli uffici pubblici, presso le scuole, l'obbligo di consumare il prodotto a chilometro zero. Solo questo servirebbe per dare ossigeno al settore. Una quantità enorme viene consumata presso le mense dei nostri ospedali, delle nostre caserme, dei nostri uffici pubblici e delle nostre scuole, che servirebbe da ossigeno immediato ai nostri produttori. E sappiamo quanto le sta a cuore questo tema e siamo convinti che questa sia la volta buona per tutelare le nostre produzioni e dare un aiuto concreto ai nostri produttori. Al contempo, quello che già lei ha iniziato è meritorio e noi la ringraziamo, ma occorre una campagna ancora più forte di promozione del prodotto italiano, a tutti i livelli, a livello nazionale e a livello internazionale. Perché l'uva Italia, il nostro melone retato, le produzioni che la nostra magnifica terra ci dona non possono rimanere negli scaffali, non possono rimanere nelle celle frigorifere. È un crimine rispetto a una bontà così elevata e al sudore e al sacrificio di migliaia, anzi di milioni di lavoratori delle nostre terre che credono e combattono per produrre alimenti di qualità e tutelare il nostro territorio. Perché non dimentichiamo che l'agricoltura ha una molteplice funzione. Da un lato produrre meraviglie come queste, dall'altro lato tutelare e proteggere il territorio. All'assessore regionale all'agricoltura e al governo regionale chiediamo un aiuto immediato ai produttori che in questo momento piangono lacrime di sangue. Hanno bisogno di un aiuto immediato perché qui vi è veramente un rischio di un dramma economico, ma adesso anche un dramma sociale e un dramma familiare. Oltre all'aiuto immediato economico va ripensata la filiera. Bisogna unire domanda e offerta senza inflazionare l'offerta stessa che poi danneggia il prezzo e soprattutto, credetemi, noi dobbiamo essere, e lo siamo, lo è questo governo nazionale, lo è il governo regionale, lo è il governo di queste città, aperti al confronto e aperti al mondo. Ma questa apertura non può essere fratricida. Non possiamo noi, per percorsi strani, danneggiare la nostra produzione. Quindi l'appello va a tutti i cittadini e anche al fruttivendolo di sotto casa nostra, affinché compri e offra il prodotto locale prima di qualsiasi altro, perché è il modo immediato per creare immediatamente una domanda rispetto a questi prodotti così belli che non avrebbero bisogno di intervento se non fossero vittime di un contesto assolutamente assurdo. Per chi vi parla è il sindaco di Palma di Montechiaro, una comunità che per la gran parte vive di agricoltura, ma vale anche per Licata e per diversi comuni della nostra magnifica regione siciliana. Oggi siamo tutti con le lacrime agli occhi, perché aver visto l'uva Italia crollare nel modo che sappiamo e vedere oggi il nostro melone retato in queste condizioni preoccupa tutti, perché l'allarme sociale è veramente elevato. La sofferenza degli agricoltori, la sofferenza delle loro famiglie, la loro disperazione deve essere ed è la nostra. E sono certo, anzi, sono certissimo che il governo guidato dal Presidente Meloni e il Ministro Lollobrigida, per quanto di competenza nel settore dell'agricoltura, non tarderà in queste risposte. Noi abbiamo bisogno che il nostro prodotto venga consumato in Italia e venga prodotto e venga promosso, per come merita a livello internazionale. Noi abbiamo delle primizie, noi abbiamo delle particolarità che sono solo nostre e vanno difese in nome di quella sovranità alimentare tanto attesa.
Elezioni comunali, 2 giorni in Sicilia per l'ex premier Giuseppe Conte, oggi tappa a Trapani. Gli incontri elettorali sono promossi dal referente regionale del Movimento 5 Stelle Nuccio Di Paola. Vediamo. Continuiamo un nostro percorso politico fortemente caratterizzato da obiettivi che vogliamo raggiungere per ridare questa terra e rilanciare questa terra in un clima di speranza, ma anche di progetti concreti, sostenibilità che riguarda tutto, riguarda l'ambiente, riguarda i diritti sociali. Qui c'è problemi di opportunità di lavoro che non ci sono, c'è il problema di creare una prospettiva per i giovani perché non vadano via, c'è la possibilità concreta di utilizzare dei soldi del PNRR, che noi abbiamo portato in Italia e che questo governo sta sprecando, questo non lo possiamo permettere. Ecco, quindi queste elezioni giungono in una fase difficile in cui c'è un governo che non riconosce che c'è un lavoro precario, che c'è gente in difficoltà economica, sociale, che c'è gente che ha contratto mutui che non riesce più a pagare. E in più, ripeto, si stanno sprecando i soldi del PNRR, che è una grande opportunità per il Paese. Che missione affida al candidato di Trapani? Beh, innanzitutto la missione è quella di vincere, vincere perché il programma è stato già definito, gli obiettivi politici sono molto chiari, sono assolutamente in linea con i nostri principi e i nostri valori, e la ragione per cui lo appoggiamo, per cui risponde a quelle che sono le nostre premesse per poter ben operare. È un progetto concreto, solido per questa realtà, e quindi ci auguriamo che sia vincente. La questione del commissario per l'Emilia Romagna, come si deve risolvere questa questione e in che tempi? Le forze di maggioranza litigano sul nome del commissario, perdono ovviamente quelli che sono momenti molto importanti. La gente vuole concretezza e questo governo dimostra ancora una volta inadeguatezza, si perde nelle liti di partito. È anche per questo che noi ci ritroveremo il 17 giugno a Roma per protestare contro l'inadeguatezza di questo governo. Ultima questione, il ponte sullo Stretto. Guardate, questo è un vecchio progetto che è stato riesumato per assecondare le velleità più che la concretezza del ministro di turno, in questo caso Salvini. Sembra quasi che lo lascino fare per sfogare questo capriccio. Al momento di concreto c'è soltanto tante chiacchiere, nessun concreto finanziamento, ma solo la prospettiva, se si realizzasse, di perdere tanti soldi per varie attività preliminari. Noi vogliamo concretezza per questa terra, dobbiamo rafforzare e portare a terra i soldi del PNR per tutte le infrastrutture già previste, in corso di realizzazione o progettate e non ancora iniziate e realizzate. Grazie a tutti ragazzi. Grazie. Al via domani il Carnevale di Sciacca, il più antico di Sicilia, si svolgerà il 27 e 28 maggio e poi ancora il 3 e 4 giugno, nuovo percorso e nuove date. Presentatore ufficiale Sasà Salvaggio. I dettagli con il nostro direttore Arturo Cantella. Finalmente ci siamo, mancano solo pochi giorni all'inizio delle manifestazioni del grande Carnevale di Sciacca. Questo quanto affermato da Silvio Alessi, presidente della Meridiana SRL, organizzatore dell'evento odierno. Un'edizione che potremmo definire storica e non solo tra le tante fin qui svolte della manifestazione di Carnevale, ma anche per le continue novità che si sono registrate in questi 2 mesi e che noi organizzatori abbiamo dovuto affrontare e superare con la vendita dei biglietti in città e online. Ma c'è stato anche un cambiamento del percorso del centro storico alla Perriera, che ci ha visti costretti a predisporre una seconda organizzazione della festa in maniera completamente diversa dalle precedenti. Infine c'è stata anche l'allerta meteo arancione che ci ha visti costretti a spostare la data del 20-21 maggio al 3-4 giugno. Un rinvio che non è stato semplice, visto che abbiamo dovuto rimodulare l'organizzazione, i biglietti, il personale, gli artisti, insomma tutto il programma, ma ci siamo riusciti grazie alla collaborazione di tutti. Silvio Alessi continua dicendo dal sindaco Termini alla sua giunta, alle forze dell'ordine, alle istituzioni che si sono adoperate facendo con noi continue riunioni per assicurare anche quest'anno lo svolgimento dell'attesa manifestazione. Non da ultimi i componenti del mio staff che hanno lavorato con impegno e dedizione giorno e notte. E così oggi, continua il patron Silvio Alessi,
posso affermare con sollievo e soddisfazione che tutto è pronto, si aspetta solo che arrivi sabato 27 maggio, quando alle ore 15 il sindaco Fabio Termine consegnerà le chiavi della città al carro di Peppe Nappa, per dare finalmente il via a questa edizione del Carnevale, definito il più antico della Sicilia, il più allegro d'Italia. Dalle ore 15:15 infatti i carri sfileranno sul lungomare di Via Allende, mostrando tutta la loro maestosa bellezza al pubblico locale e non, che li ama e li apprezza. Amici di Sciacca Sasi, allora ci vediamo sabato e domenica finalmente, bel tempo, perché ora finalmente il tempo è bellissimo. Vedete, in questo momento sono a Taormina dove mi sono esibito e stasera c'erano due della provincia di Agrigento. Appena ho finito lo spettacolo il primo pensiero qual è? Ti aspettiamo sabato a Sciacca. E allora ci vediamo a Sciacca sabato e domenica 27 e 28, sarà un grande carnevale, vi aspettiamo, c'è il sole, finalmente c'è Cavolo e dunque vi aspettiamo a Sciacca. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Covid, il virus ormai un ricordo, in Sicilia solo 273 casi in una settimana. Vediamo. Continuano a diminuire i casi Covid in Sicilia, quasi dimezzati, siamo al meno 42%. Nella settimana tra il 15 e il 21 maggio sono stati 273 i casi di contagio da Covid-19, con un sensibile calo rispetto ai 7 giorni precedenti, pari al 43% circa, e un'incidenza di meno 6 nuovi positivi ogni 100.000 abitanti. I dati contenuti nel bollettino settimanale redatto dal DASOE, Dipartimento Attività Finanziarie, dell'Assessorato regionale alla salute. Il tasso dei nuovi positivi, più elevato rispetto alla media regionale, si è registrato nelle province di Trapani, su 11 casi ogni 100.000 abitanti, quindi Palermo con 7 ogni 100.000 abitanti, Enna e Catania con 6. Le fasce di età maggiormente a rischio non sono state quelle degli over 90, 25 su 100.000 abitanti, quindi tra gli 80 e gli 89, con una incidenza di 18 persone ogni 100.000 abitanti, e quindi tra i 70 e i 79 anni. Per quanto riguarda le vaccinazioni, secondo i dati aggiornati al 23 maggio scorso, tra i bambini di età compresa tra i 5 e gli 11 anni, i vaccinati con almeno una dose si sono attestati intorno al 23% del target regionale, mentre sono circa il 20%, con 59.000 casi, quelli che hanno completato il ciclo vaccinale primario. Invece per la fascia di età dei 12 anni i vaccinati con almeno una dose si attestano circa al 91%, mentre quelli che hanno completato il ciclo primario sono dell'89,50%. I vaccinati con dose aggiuntiva, cosiddetti booster, sono stati 2.774.000, pari al 71,22% degli aventi diritto, incluso il target 5 e 11 anni. Sono ancora 1.120.000 i cittadini siciliani che invece non hanno effettuato la terza dose. Quindi dal 13 luglio del 22 sono stati complessivamente somministrati circa 243.000 quarte dosi, di cui 214.000 a soggetti superiori agli anni 60. Le quinte dosi somministrate risultano complessivamente 10.622. Buon compleanno Padre Pio da Agrigento. Vediamo. 136 anni fa, come oggi, nasceva a Pietrelcina Francesco Forgione, ovvero Padre Pio, il frate cappuccino, divenuto poi santo, che attraverso le stimmate ha portato al mondo una grande testimonianza di fede e di evangelizzazione, attirando a sé una foltissima schiera di fedeli che hanno formato tanti gruppi di preghiera, e anche ad Agrigento ce ne sono, e che affollano quotidianamente il santuario di San Giovanni Rotondo. È proprio in queste due località che il frate cappuccino ebbe la consapevolezza della sua vocazione, della quale ebbe percezione già all'età di 5 anni. I luoghi di Padre Pio, come si vede nelle immagini, conservano intatte le reliquie e le tracce della vita del santo, venerato per la potenza della sua preghiera e per alcuni doni particolari che aveva.
uno dei quali era la hierognosi, capacità di identificare senza averli mai visti gli oggetti benedetti, e l'altro di conoscere l'intera vita di ciascun pellegrino che gli si avvicinasse. Custoditi in teche oggetti, paramenti, libri, il suo Vangelo, così come il crocifisso, la pisside, immagini, scritti con testimonianze dei fedeli, gli abiti, i ricordi di Padre Pio e ancora la veranda prospiciente l'orto. Tutto è conservato e pervaso da un silenzio che favorisce il raccoglimento e la possibilità di essere avvolti in una dimensione mistica. Innumerevoli all'interno del convento e del santuario i racconti scritti da quanti per sua intercessione hanno ricevuto miracoli. La chiesa di Santa Maria delle Grazie custodisce in un'urna di vetro il corpo del santo, che è meta di pellegrinaggi giornalieri. Il suo volto, solo per la parte bassa conservato, è stato per il resto ricostruito con una maschera di silicone che vi riporta gli esatti e fedeli lineamenti del viso. Gli indumenti sono in parte originali, mentre i guanti e le calze sono quelli che il santo utilizzava all'interno della sua cella. Nel culto di Padre Pio si identificano tantissimi gruppi di preghiera che ovunque onorano la sua memoria e diffondono i suoi insegnamenti. Ad Agrigento ce ne sono ben 3, uno presso la parrocchia Santa Rosa da Viterbo del villaggio Mosè, un altro in quella del Santissimo Crocifisso, sita a San Vito, un altro ancora presso la chiesa della Divina Provvidenza, sita in via Manzoni. I fedeli si riuniscono sistematicamente e dedicano canti, orazioni, invocazioni e suppliche al santo, che continua ad assicurare sostegno e speranza a quanti a lui si rivolgono con fede. Buon compleanno Padre Pio. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.